L'ho fatta! Bomba nucleare! Bomba nucleare! Dimmi dimmi continuo Sei un bimbo a Stolfi not Dimmi dimmi no ma continua continua No e ti spiego perché amoria ti spiego perché Tu dice ancora ci dobbiamo vedere Comunque è fortissima raga quest'arma Questa ci sava prima mi sa il piccolo fede però Ma chi è che invade la destra? Chi è che sta là? Pecoraggio! E non mi muore nessuno? L'hanno anche ne fatti con l'armor ADG? Sì Beh non si direbbe troppo No Ma perché invadi la? Chi è che invade? Baby Nick! E... ... ... ... No! No, perché abbiamo switchato di spawn? Perchè? Perchè Triple K? Quale è una colpa mia? Ma non spawn... Andate su C! Non andate su C! Non andate su C! Non siamo su C! Eh! No, pecca la zocchiera, eh! No, no! Vito praticamente invade solo le spawn degli altri! Quanti nemici ci sono? Tutti! Vito! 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 Sopra B, sopra B! Fatto, fatto sopra B! L'ho fatta! Bomba nucleare! Bomba nucleare! Con invidia G4! Oh, oh! Eh, sono morto! Giusto, giusto a 30! Invidia G4! Perchè! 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 Perchè!